E' bello a tutti ragazzi e bentornati su RedDubberDimension2, abbiamo quittato Apex Pipernoia che appora si cata questa volta, diciamo che... Scusate, dopo l'inizio stagione qui c'è una leggenda nuova, è un po' il Vimmi ad operare qualche vecchia leggenda, diciamo che Apex ritorna a rompermi il cazzo, anche perchè faccio schifo. Entrambi c'è RedDed, stiamo facendo RedDed, niente di storia, mi sto concentrando molto su ciò che è secondario, Perone, saluto in questa fase che ci lascia molto più liberi. Solo che l'ultima volta ho rosicato perchè a Van Horn, Arthur, per vari motivi, ci hanno rubato la roba, abbiamo ucciso chi ci ha derubato, ci hanno malmenasparato male, ci hanno ucciso, io ho rosicato perchè Arthur, come al solito, a una certa non sa più mirare, o non mira, mira a cazzo, oppure quando mira, traballa, traballa in maniera assurda, si cazzo che è, ma a me da fastidio, non so come controllarlo e vaffanculo. Qui c'è, c'è un cartello, eh. E' un vero buon anno per inoltre. E' un vero buon anno per inoltre in questa zona. Oh, c'è un figlio? Ehi, io. Scusa, scusa Mi hanno rotto il cazzo, sono entrato e mi è offeso Oh ma l'ho capito qua, provochi uno, tutto il paese degli accontro Scusa, scusa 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 Ma credo che fossero solo due giri Vabbè state calmi Oh madonna Cosa E dammi l'altro Tre giri sono tre Sono tre sono quattro Quanti cazzo sono Ah devo fare Ah quanti ne faccio di più Ah ma vaffanculo Ah ogni volta cambiano le regole a sto gioco Ma che te devo dire Ma è stato rotondo Posso andare ancora più veloce Ma che cosa Ma che cosa Ma che cosa Ma che cosa se ci riesco a sto giro non capirò mai non capirò mai come si fa sta cosa mai lo capirò mai capirò come si fa sta cosa porco dio poi spiegato col culo e ogni volta il caricamento e il vettimento col culo col culo sto solo a perdere soldi in questo posto di merda io li vorrei ammazzare tutti se si potesse ammazzare tutti ma arrivano fino all'infinito se no li ammazzerei tutti tutti quanti porco di sono cento qua dentro cento li ammazzerei tutti porca troia di quella puttana Eva tu faccio ammazzare tutti Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Quanto tempo. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì! Sì, sì. Sì, sì. You've earned this Goddamn you Get up That's it Arthur, la fa finire di fatte bloccare ogni cazzo di colpo che sta tirando? No, evidentemente no. Non gliela fai. Hanno fatto bloccare tutte. Perché mi stai sparando adesso? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Non c'è una stazione di ferroviare. No, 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 no. Si può giocare a cinque dita, per Dio? Sfinimento. Vabbè, come vuoi fare? Ah, si, facevo una mossa, una mossa sbagliata, me ne guittava tutto, prima, cinque dita. Se vorrei un avversario, voglio un avversario, voglio un avversario del cazzo. Senti, hai un avversario del cazzo. Sarete veramente molto brusco. Sarete veramente molto brusco. Sarete veramente molto brusco. Un avversario del cazzo. Un avversario del cazzo. Un avversario del cazzo. è un po' di due in un uomo uh oh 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 un uomo, un uomo, un uomo per la vita i bambini, erano bravi eccoci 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 Grazie a tutti. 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 Yeah. Niente. Grazie a tutti. Grazie a tutti. , grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. , grazie a tutti. forse, , grazie a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. a tutti. , grazie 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 a tutti. a tutti. a tutti. , grazie a tutti. Oh devi mirare questo stronzo E lanciare quella corda di merda Cosa che non stai facendo No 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 che cazzo Oh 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 Un raspo boreale Non ti pare che Cazzo Mi pare che è un raspo boreale I know girl Just give me a Shit Hello there Hey there Hey boy Nice to get away from it all ain't Oh Oh Non lo so Ogni volta che c'è il tipo Fai appare un luco Cosa stai facendo Zいや quarto Oh No Come sta non Bellario Hell Oh Oh Or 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 Ou D Or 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 non volevo t'ho ucciso la famiglia? se non lo facevo che succedeva? ma perché mi hanno fatto abbassare il karma? mi avrebbero attaccato comunque i rubi mi dispiace, è stato tipo in lutto non so, perfetto no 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 che che animale c'era? che cazzo di animale c'era? ma dove sta l'animale? non ma Grazie a tutti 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 Tranquillo Tranquillo Sono un cazzo di allegatore Siamo lontani Che vaffanculo Grazie a tutti Ciao Non so perché L'altro posto in cui gioca 5 dita qual è? Grazie a tutti Grazie a tutti Hey partner Whoa Come on Come on Passing the time of day Hey mister Hey mister Hey mister That's one nice looking horse you've got there How about we see how fast it is First one of catfish jackson's Jackson's Oh Why not Ready Let's go Come on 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 Mazzini Se vince questa Bara Yeah That's my girl Che non si può battere Che non si può battere questo cavallo questa sella Che non si può battere questo cavallo questa sella E questa fedeltà Ma devo seguire delle strade e posso andare anche così No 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 corri corri cavallo di merda cavallo di merda corri A 오��� ああ Actual片 St dehydro Milley Poon Rock S 다�nde Tutto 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 Grazie a tutti